In attesa che rientrino le vostre compagne, proseguiamo la nostra lezione di geografia parlando delle capitali europee. Immagino dove sono andate. Su, avanti, datemi questa lezione! Vi avverto che non sarà facile per voi, perché so difendermi molto bene! Calmati, non c'è bisogno di picchiarsi, non è da sportivi? Da sportivi! Risolveremo la questione con una sfida di pallavolo. Ehi, un momento! Voi fate parte della squadra della scuola, non sarebbe una sfida ad armi pari! Ti daremo il vantaggio! Che vantaggio? Na, mi servirà dieci volte. Se riuscirai a rispondere ad una sola delle sue battute, noi ti perdoneremo per quello che è successo. E se non dovessi farcela? Dovrai pulire la zona del campo che il tuo fratellino ha sporcato finché non tornerà lucida come uno specchio. Pulire per terra? Non ci penso nemmeno! Non vorrai tirarti indietro? No, assolutamente! Accetto la sfida! Non vale, non ero ancora pronta! Deve ancora riscaldarsi! Ora sei pronta, Mila? Questa la prendo! Questa la prendo! La prossima non mi sfuggirà! Fammi vedere! Quarta battuta Quinta Sesto Hai fallito ancora, ti restano quattro possibilità Mila Mimi, come vorrai che tu fossi qui ad aiutarmi È molto rapida Devo stare attenta Settima battuta Puttati Mila Oh no Come sono sfortunata Ce l'aveva quasi fatta Guardala come si dispera Ti hai creduto, tasta di velluto E tu, Nami, sappi che perderai la sfida Cosa? Stupide Ora ho finalmente capito come rispondere al tuo servizio La palla cambia traiettoria solo dopo aver oltrepassato la rete Ottava battuta Ma stavolta la colpirò prima che cambi traiettoria Così Così Ora Accidenti Mila Zitto tu Zitto tu Non deconcentrarmi Salta in un modo prodigioso Questa è la nona Non sbaglierò stavolta Non ti permetterò di colpire a rete Ci sono Guarda, è la battuta a volo di rondine La battuta a volo di rondine È straordinario Ma non è il momento di restare a bocca aperta Mila Zanni Va tutto bene Sì, mira, tutto ok Bene, ora vai fuori dal campo Queste sono cose che non ti riguardano Perché? Questa è la mia partita, Sammy E voglio giocarla da sola Ma io voglio aiutarti Mi dispiace, ma una faccenda privata Oltretutto la casa comincia proprio a divertirmi Sì, ce la farai Ora torna al tuo posto E lascia che mi giochi l'ultima occasione Hai detto bene, mia cara È l'ultima occasione Mila, ricordati che è solo un gioco Non aver paura, Mila Spostati Spostati L'ha presa Che batta E ora a noi Per te, Nami Mami Non posso crederci Io non avrei potuto colpire Con tanta violenza Mila, ce l'hai fatta Che bebo la tua sorellina Ti sa, di ce l'ho fatta Ehi, smettila Smettila